Sto arrivando, Jack. Vengo a riprendermi Zoe. Zoe! Zoe! Zoe, sveglia, svegliati! Non ricordi neanche chi sono. Vedrò di rinfrescarti la memoria. Fatti i soldi! Caricamenti. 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 Caricamento. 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 Sì! Ti ricordi di me, Jack? Ricordi quando da piccolo ti ho spaccato il naso? Ricordi quando ti ho sbattuto nel fango? Caricamento. Equip e Heath. Caricamento. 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 A me mести. Carrera. Caricamento. Caricamento. E' un po' serio? Caricamento. Carica completata. Caricamento. Caricamento. Carica completata. Caricamento. Carica completata. Caricamento. Carica completata. Caricamento. Carica completata. Caricami. Carica completata. Eri un essere inutile. Eri uno sfigato, Jack. Mi facevi solo rabbia. E anche se ora sei un mostro, posso comunque rospedire... Certo. Caricami. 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 Non starei mica barando, eh? Caricami. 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 Allora! Caricami. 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 La... Lasciati ammazzare! Guarda! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Non sei più il benvenuto in famiglia. Grazie a tutti. Tieni duro. Starei bene adesso.